ha inaugurato la sua visita in Sicilia partendo dal disastro, come da lui stesso definito, lasciato dal governo Crocetta. Si è recato ieri al Teatro Politeama di Palermo l'ex premier Silvio Berlusconi, leader nazionale di Forza Italia, giunto sull'isola per sostenere il candidato governatore per il centrodestra Nello Musumeci. Dopo aver definito i contorni di un presidente che ha rubato il futuro della regione, il cavaliere si è soffermato sull'unico suo timone, il Movimento 5 Stelle, definendolo un movimento pauperista e giustizionalista che odia gli imprenditori, i risparmiatori e il ceto medio. L'ex premier ha quindi proseguito il suo comizio illustrando i punti di un programma che si sposa, dichiarato, con quello stilato dal candidato governatore e che tra le tante novità prevede la modifica della pensione minima a 1000 euro per tutti e l'abolizione del bollo sulla prima auto. Toglieremo l'imposta sulla prima casa, ha aggiunto poi Berlusconi, via anche l'imposta sulle donazioni e quella sulle successioni. Infine, punto cardine dell'incontro, il recupero del divario accumulatosi in Sicilia negli ultimi anni. La situazione della regione su competitività e infrastrutture lascia sgomenti, ha sottolineato. Sulle infrastrutture l'isola è al penultimo posto in Europa. In chiusura, tra gli applausi del pubblico, Berlusconi ha invitato a salire sul palco, a conferma della compattezza del centrodestra, il candidato Nello Musumeci, definendolo garanzia di onestà, trasparenza e competenza. Insieme ai fedelissimi Gianfranco Miccichè e Gaetano Armao, quest'ultimo designato assessore all'economia, insieme a Vittorio Sgarbi per la cultura. A casa a cercare i